Ciao, siamo a Polignano in piazza San Benedetto, è una serata del Campus Musica 2011 e abbiamo Juan, di dove sei Juan? E dove sei Juan? In Spagna. Chris, dalla Nuova Zelanda. Ti piace Polignano? Ti piace l'Italia? Polignano è bello. La giraffa è sulla cassa, è una minchiata. Sì. Bravissimo. Marta, stendiamo un velo peloso su questo. Però sono arrivate le birre del vikingo. E Juan e Chris, una toast. E viva l'Italia. Viva l'Italia. Viva Vincenzo. Ciao amico, sei Anna Lucia. Ciao. Presidente, è buono qui. È buono qui. È buono. Ma è anche buono qui. Ciao.